Buongiorno da Sicilia 24, i titoli. Smantellate piazze di spaccio gestite dai clan a Catania, enorme il giro di affari, 90 milioni di euro l'anno. La rete di push riforniva quotidianamente 2.500 giovani. A Sicilia 24, il procuratore di Palermo De Lucia con la cattura di Messina Denaro ha vinto lo Stato, ora tocca alla politica sottrarre i giovani alla mafia. Omicidio Val Guarnera e ancora caccia al killer che gira armato, salgono a 2 le vittime dell'agguato. La giudice apostolico non convalida altri 4 trattenimenti di migranti nel centro di permanenza di Pozzallo. Il provvedimento del questore di Ragusa è contrario, secondo la magistrata, alle direttive europee. Continua lo scontro politico. A Catania avviata la pulizia dei torrenti Forcire, Acquecella e Acquasanta per evitare allagamenti nei giorni di pioggia. Intanto molti tombini restano coperti dal catrame. Don Nuccio Puglisi è il nuovo direttore della Caritas Catania, il commiato di Don Galvano che lascia dopo 10 anni la città è sempre più povera. Pio e Amedeo, il duo comico più irriverente della televisione, è arrivato in Sicilia con lo spettacolo Felicissimo Show e fa il pienone nei teatri. Calcio, Catania con la testa alla sfida con la capolista Juve Stabia di domenica. Tabbiani punta al recupero di De Luca e Rizzo. Stasera torna in campo il Messina che ospita la Casertana. Bentrovati. Sono stati azzerati gli affari della via della droga nelle 4 piazze del quartiere di San Giovanni Galermo a Catania. Lo spaccio fruttava 240.000 euro al giorno e 90 milioni di euro l'anno. La rete di pusher riforniva quotidianamente 2.500 giovani. Giusy Lazzara. Lo chiamano il Serpentone, una serie di palazzi chiusi uno vicino all'altro in via Capopassero nel quartiere di San Giovanni Galermo a Catania. Qui nelle 4 piazze di spaccio si vendeva di tutto: crack, marijuana, cocaina e hashish a qualsiasi ora del giorno e della notte. L'operazione Malerba dei Carabinieri ha azzerato la joint venture della droga, 41 arresti e 5 minorenni all'epoca dei fatti. L'azienda dello spaccio fruttava 240.000 euro al giorno e riforniva 2.500 clienti quotidianamente. Un controllo capillare del territorio con vedette in ogni palazzo e corrieri pronti alla consegna. Al vertice del gruppo c'era Antonino Raimondo, fidato referente del clan Nizza, vicino ai Santa Paola Ercolano. Era lui che con il capo piazza coordinava la rete dei pusher, tutti poco più che ventenni. Il dato che emerge è sicuramente quello di una manovalanza sempre più giovane, oltre anche di acquirenti sempre più giovani, che come dire, fanno allarmare da questo punto di vista, ma questo tipo di operazione, questo tipo di risposte ci servono anche a dare il messaggio giusto ai giovani che invece per questi quartieri rappresentano il futuro, quindi una via alternativa a quello dello spaccio e del consumo della droga. Le regole erano chiare per mantenere una pax tra i pusher. Nessuno doveva agire in autonomia, ma anzi fidelizzare i clienti per assicurarsi le vendite giornaliere. Un giro da 90 milioni l'anno che serviva, dicono gli inquirenti, per sostenere gli stipendi degli spacciatori, i mezzi e per aiutare le famiglie dei mafiosi in carcere. E gli spacciatori venivano anche reclutati non solo a Catania, ma anche nei centri in provincia. A Sicilia 24 parla il procuratore di Palermo De Lucia. Con la cattura di Messina Denaro abbiamo dato nuova speranza alla legalità. Ha vinto lo Stato. Ora tocca alla politica, dice De Lucia, proporre ai giovani alternative all'offerta mafiosa di denaro e potere criminale. L'intervista è di Emanuela Corsi. Procuratore, partiamo dalla cattura di Matteo Messina Denaro. Lei ha detto è una storia a cui è stato messo un punto, ma non c'è ancora la parola fine. No, nel senso che la cattura è avvenuta per fortuna dopo un lungo periodo di sacrifici e di difficoltà, dopodiché la cattura apre una serie di scenari. Dobbiamo capire chi e come ha consentito questa latitanza per ben 30 anni, che sono un periodo francamente inaccettabile per lo Stato. Dobbiamo capire che cosa c'è dopo la cattura di Messina Denaro. Cos'è cambiato proprio dopo Messina Denaro?
Ma dentro Cosa Nostra è cambiato il fatto che aspettavano questo momento anche loro per avviare una fase di ristrutturazione che è in corso. Fuori da Cosa Nostra io spero che per i cittadini ci sia un momento di speranza in più, perché ha vinto lo Stato e non sempre questo accade. Quali sono gli interessi delle mafie? Gli interessi delle mafie sono innanzitutto affari, denaro e potere, quindi tutti i campi nei quali si può illecitamente guadagnare, lì troviamo la presenza mafiosa. C'è un'ultima relazione della DIA dove emerge un dato anche preoccupante, cioè la mafia è attrattiva per i giovani. Purtroppo la mafia è sempre stata attrattiva per i giovani nella misura in cui non ci sono alternative al modello del mafioso. Il compito non dei magistrati e dei poliziotti, ma della politica, possiamo dire in senso ampio, è proprio quello di costruire delle alternative in termini di lavoro, di cultura, di crescita, che diano ai giovani dei percorsi diversi rispetto a quello per i quali la mafia è pronta ad abbracciarli. Mentre ancora caccia all'uomo che ha sparato, sono salite a 2 le vittime dell'agguato di ieri in pieno centro a Val Guarnera nell'Ennese. È morta infatti anche la donna investita dall'auto della vittima fuori controllo dopo i colpi di arma da fuoco. Il killer è ancora in fuga ed è armato. Manlio Viola. Continua la caccia all'uomo a Val Guarnera, centro dell'entroterra siciliana in provincia di Enna, dopo l'eclatante fatto di sangue di ieri. C'è paura fra la gente, l'uomo in fuga infatti viene indicato come armato e pericoloso. Adesso l'accusa per lui è duplice omicidio. È morta in ospedale infatti Nunzia Arena, la donna di 89 anni rimasta coinvolta nella sparatoria. Una vittima innocente che nulla aveva a che vedere con i contrasti che hanno portato all'agguato. Stava comprando frutta dalla motoape di un ambulante, rimasto anche lui ferito. Donna ed ambulante non sono stati colpiti dai proiettili sparati, ma investiti dall'auto della vittima dell'agguato fuori controllo dopo la sparatoria. Il responsabile di tutto, attualmente in fuga, sarebbe Guglielmo Ruisi, 51 anni. Sarebbe stato lui, secondo i carabinieri, ieri mattina in pieno centro a Val Guarnera ad aprire il fuoco contro l'autovettura in transito nella centrale via Archimede nei pressi dell'ufficio postale, uccidendo Salvatore Roberto Scammacca, un operaio edile di 47 anni. Alla base della sparatoria ci sarebbe un contrasto per motivi personali, al culmine del quale Ruisi si sarebbe armato sparando contro il rivale che si stava allontanando in auto. Colpito 2 o 3 volte, Scammacca è stato subito soccorso, il personale del 118 ha tentato di rianimarlo sul posto ma non c'è stato nulla da fare. Secondo i carabinieri a cui sono affidate le indagini, vittima e killer si conoscevano bene, il movente va ricercato infatti di natura privata. Prima del delitto fra i due ci sarebbe stata una lite, iniziata in un luogo non ancora identificato, continuata al bar e poi finita nel sangue e costata la vita adesso a 2 persone. La giudice del Tribunale di Catania Apostolico ha nuovamente deciso di non convalidare i trattenimenti nel centro di permanenza per i rimpatri di Pozzallo disposti al questore di Ragusa, in questo caso nei confronti di altri 4 migranti tunisini. È il secondo provvedimento del genere della magistrata, finita nella bufera dopo la pubblicazione di un video in cui era stata filmata mentre 5 anni fa protestava contro la decisione dell'allora ministro dell'Interno Salvini di non far sbarcare in porto altri migranti. Il richiedente asilo, dice in sostanza oggi Apostolico, non può essere trattenuto al solo fine di esaminare la sua domanda. Sarebbe una privazione della libertà personale. Anche la norma del decreto Cutro, che prevede il pagamento di una somma per evitare il trattenimento, secondo la giudice è incompatibile con le norme dell'Unione Europea. Pure stavolta esponenti della maggioranza contestano la decisione della giudice, mentre gli esponenti dell'opposizione invece mostrano a lei solidarietà. La domenica scorsa un altro magistrato di Catania inoltre non aveva convalidato 6 trattenimenti di altrettanti migranti. E andiamo avanti. In merito al dibattito su occupazione e salario minimo è intervenuto da Catania il segretario generale dell'UGL Paolo Capone. Danneggia i lavoratori, bisogna aumentare gli stipendi, dice. L'intervista è di Luca Ciliberti. Segretario, il tema del salario minimo all'ordine del giorno per il governo non è una priorità, per i lavoratori sì? Beh, non per tutti i lavoratori, noi pensiamo che il 95% dei lavoratori che hanno e sono coperti dal contratto collettivo nazionale di lavoro non abbiano bisogno del salario minimo. Il salario minimo è un'invenzione, è una cortina fumogena, i salari bassi sono invece un problema, ma si deve intervenire sui contratti e sul riconoscimento del lavoro come fatto dignitoso.
In Sicilia ci sono molti lavori, in Sicilia, in Italia ci sono molti lavori che nessuno vuole fare, si moltiplicano le classifiche in questo senso. Poi c'è un tema che è quello dell'occupazione, l'occupazione che non c'è, tra i tassi più alti di disoccupazione proprio al sud della Sicilia. La Sicilia ha un record negativo, il 42% a livello nazionale, è l'ultima delle regioni italiane in quanto a occupazione. E se vogliamo fare un paragone impietoso con le regioni europee, con l'Europa, mediamente lavorano 77 persone su 100, in Sicilia ne lavorano solo 42. Quindi qui c'è da recuperare veramente un gap importante. Le politiche infrastrutturali, il PNRR, il ponte sullo stretto, tutto ciò che si può fare in termini di infrastrutture, di reindustrializzazione o ripensamento dell'industria anche qui in Sicilia potrebbe essere la soluzione. E allora cosa è stato fatto? Belle parole, aspettiamo i fatti. E di lavoro e dei lavori che nessuno vuole fare si parlerà oggi all'interno di Sicilia 24 Focus con Luca Ciliberti e con gli ospiti del mondo delle professioni, delle imprese e dei lavoratori. Inviate commenti e domande con un messaggio al 342 7455 005. Attraverso la siciliaweb.it potrete seguire anche in streaming. In vista della stagione delle piogge a Catania si lavora sulla prevenzione, è stata avviata la pulizia del torrente Forcile che attraversa il villaggio di Santa Maria Goretti. Intanto molti tombini sono otturati dai detriti o addirittura ricoperti dal catrame. Tonino De Man. Si avvicina la stagione delle piogge e a Catania si corre ai ripari per evitare di finire sott'acqua. Osservato speciale il quartiere di Santa Maria Goretti dove ogni anno le esondazioni del torrente Forcile creano danni e disagi alla popolazione. Per fronteggiare l'emergenza acuita dai cambiamenti climatici e alle conseguenti bombe d'acqua, l'amministrazione Trantino ha giocato d'anticipo avviando la bonifica dei torrenti Forcile, Acquicella, Acquasanta e di alcuni canali della zona industriale. Ruspe ed operai in azione per liberare l'alveo dei corsi d'acqua dalla fitta vegetazione e dai rifiuti di ogni tipo che spesso provocano il cosiddetto tappo. Interventi effettuati grazie ad alcuni fondi regionali e quest'anno, a differenza del passato, resi possibili grazie ad una sinergia con l'aeroporto. È un'attività importantissima, questo quartiere in diverse circostanze ha subito, è stato protagonista di fenomeni devastanti, lo ricordiamo in passato, già da diversi anni stiamo invece riuscendo a portare a termine delle operazioni di manutenzione che via via si stanno trasformando da interventi di manutenzione straordinaria a interventi via via sempre più ordinari perché portati a termine annualmente. A proposito di detriti e rifiuti, oltre alle canne e oltre alle sterpaglie sono stati trovati anche degli scooter. Sì, esatto, purtroppo in alcuni tratti sono stati ritrovati dei rifiuti di ogni genere. Infatti la nostra preghiera, il nostro invito che facciamo ai cittadini è quello di rispettare il più possibile l'ambiente. Se da un lato si bonificano i torrenti, dall'altro si segnala la lentezza nella pulizia dei tombini, molti dei quali ostruiti dai detriti o addirittura, come in via Eleonora d'Angiò, letteralmente asfaltati in seguito al restyling di numerose strade cittadine. Intanto il Canal Jet, il sofisticato macchinario utilizzato per pulire tombini, è fermo ai box e dovrebbe tornare in servizio la prossima settimana. Si chiamano crimini informatici e sono la nuova frontiera dei reati, appropriazione indebita di dati sensibili e furti di profili personali. C'è un mondo vastissimo dietro alle truffe online. Per questo la Polizia Postale e l'Ordine dei Medici hanno entrambi firmato un protocollo d'intesa. Eva Spampinato. I dati sanitari sono dei dati sensibili, sono molto appetibili da parte della criminalità perché appunto possono essere anche rivenduti nel mercato nero del dark web. In un mondo in cui tutto viaggia online, dove i criminali imparano nuove strategie e in cui l'intelligenza artificiale entra sempre più prepotentemente nelle nostre vite, occorre stringere le maglie della sicurezza attorno a tutte le attività web. Da qui nasce il protocollo d'intesa tra la Polizia Postale e l'Ordine dei Medici della provincia di Catania. Oggi le ricette viaggiano su WhatsApp con grande possibilità di problematiche connesse, quindi questo protocollo secondo me ci aiuta a regolamentare in modo abbastanza efficace tutto questo. La sicurezza oggi la si fa insieme attraverso un'interlocuzione da parte nostra che siamo degli specialisti della sicurezza. Si chiamano cybercrimini e offrono un ricco ventaglio di reati: frodi informatiche, accessi abusivi ai sistemi, spionaggio o violazione dell'identità digitale, con finalità di interruzione dei servizi di pubblica utilità, indebita sottrazione di informazioni o di qualsiasi ulteriore attività illecita.
Il furto dei dati, proprio oggi sul giornale di oggi è notizia appunto attuale che un ospedale, una clinica, una struttura sanitaria di Firenze ha subito un attacco hacker con richieste estorsive per evitare la divulgazione di dati sanitari, e la tutela parte dalla prevenzione. L'aumento dei crimini informatici spinge le aziende a investire sempre di più nella sicurezza. Al processo d'assise appello per la morte di Emanuele Sceri, avvenuto il 13 agosto del 1999 nella caserma Gamerra di Pisa, la Procura Generale ha chiesto la condanna a 26 anni ridotti per il rito abbreviato a 17 anni e 6 mesi per il sottufficiale dell'esercito Andrea Antico, accusato di omicidio volontario aggravato. L'ex commilitone della vittima era stato assolto in primo grado. Lo scorso 13 luglio sono stati invece condannati in primo grado altri 2 ex caporali della Folgore che avevano scelto il rito ordinario: Alessandro Panella, a cui sono stati inflitti 26 anni di carcere, e Luigi Zabara, che ha avuto una pena di 18 anni di reclusione. E adesso una pausa, a tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, cambio della guardia alla Caritas di Catania. Don Nuccio Puglisi prende il posto di Don Galvano, che lascia dopo 10 anni di servizio. Questa mattina il passaggio di consegne all'Help Center. C'era per noi Tonino De Mana. E Catania lascia. Dico una Catania più povera, una Catania purtroppo senza lavoro. Don Piero Galvano lascia la Caritas di Catania e lo fa con la tristezza di aver visto cambiare in peggio la città e l'orgoglio di aver dato tutto al fianco dei più bisognosi, specie negli anni duri del Covid, un impegno quotidiano scandito da iniziative ed opere che hanno alleviato sofferenze e supportato tante persone a riprendersi. Catania ha più bisogno di assistenza e di solidarietà. Al posto di Don Galvano arriva Don Nuccio Puglisi, nominato il 4 ottobre da Monsignor Luigi Renna. È una grande responsabilità perché si ha a che fare con il cuore, direttamente con il cuore sia di coloro che vengono qui perché da noi si aspettano un aiuto e da tutti i cittadini si aspettano un aiuto, e sia soprattutto, e dico soprattutto, con il cuore di chi invece è chiamato ad aiutare, quindi a fare un'esperienza di prossimità a coloro che ne hanno bisogno. Ci sono tanti problemi anche dal punto di vista geopolitico, e la polveriera in Medio Oriente quanto vi preoccupa? Ci preoccupa nella misura in cui tutto quello che viene dall'esterno, e certamente in questi ultimi anni non abbiamo difettato purtroppo di notizie di questo genere, appesantisce ancora di più quello stato di rassegnazione che un pochino si incontra per le nostre strade. È come se dinanzi a queste cose ci si trovasse un alibi per non dover fare nulla di buono, perché tanto, ma non è così. Nella sede dell'Help Center si è tenuto il rituale passaggio di consegne alla presenza di operatori, volontari e giornalisti. E siamo agli spettacoli. Il duo comico più irriverente della televisione è arrivato in Sicilia per portare il proprio spettacolo Felicissimo Show nei teatri. Pio e Amedeo a Catania hanno registrato un doppio pienone. Eva Spampinato. Tutte le genti, dove ci diranno, oh Pio ciao, Pio Amedeo ciao, tutte le genti, dove ci diranno, ora trovate di un lavoro. Satira, risate e tanta irriverenza. La comicità di Pio e Amedeo non si fa mettere il bavaglio dal politically correct e raccoglie l'eredità del programma televisivo Felicissima Sera per trasformarlo in uno spettacolo teatrale, Felicissimo Show, e portarlo nei teatri italiani. No! Ho una dignità la mia famiglia, non accetto, 4 milioni non mi avrete mai. Un attimo solo, dottore. Che cos'è? Un attimo solo. Che cos'è? Il dottore offre 8 milioni di euro. Al Teatro Metropolitan di Catania il duo comico ha raddoppiato le serate. Lasciami gridare, rinnegare il cielo. Pio D'Antoni e Amedeo Grieco, in arte Pio e Amedeo, debuttano nel 2004 in una TV pugliese, poi l'approdo sulla TV nazionale e il successo con i personaggi degli Ultra dei VIP. Il loro felicissimo show non risparmia nessuno, con battute esilaranti e spesso controverse. Lo spettacolo prende una svolta inaspettata quando Pio e Amedeo si proiettano nell'anno 2036. Nella loro cella, Pio e Amedeo vivono le torture più atroci.
TikTok, buongiorno guys, buongiorno Pio e Amedeo, pronti per il TikTok del mattino? In questo futuro dispotico, i due sono rinchiusi in un carcere tutto rosa di City Life a Milano, costretti da Chiara Ferragni a stare 24 ore su 24 sui social. Ma ne ripete la sedia elettrica? Ne ripete la sedia elettrica? Sti TikTok, guarda, io ne sopporto, è cambiato. Adesso una breve pausa e poi il calcio con le ultime sul Catania e sul Messina. Ed eccoci al calcio, il Catania è concentrato sulla sfida alla Juve Stabia per la trasferta di Castellammare, dovrebbe tornare disponibile De Luca mentre si tenta di recuperare anche Rizzo. Francesco Triolo. Chiamate la prova di maturità o in qualsiasi altro modo, ma la sostanza cambia poco. In casa della prima in classifica il Catania potrà capire chi è realmente. L'attesa per la sfida contro la Juve Stabia è proprio per mettersi alla prova, perché il pareggio contro il Latina ha un po' smorzato l'entusiasmo del successo esterno contro la Casertana, ma all'interno del gruppo però, assicurano tutti, l'atmosfera è serena. C'è la consapevolezza che le squadre al massimino pensano prima a difendersi e quindi è più complicato scardinare le difese, mentre in trasferta contro avversari che spingono di spazi ce ne sono di più. È quello che sostanzialmente i rossazzurri si attendono anche domenica al Menti, una Juve Stabia che dopo il pareggio di Brindisi abbia la voglia di ritornare alla vittoria e quindi possa concedere qualcosa in più all'attacco etneo. Però intanto in casa Catania si ragiona di allenamento in allenamento, anche per capire chi Tabbiani avrà a disposizione per la trasferta campana, una trasferta lunga, visto che la squadra partirà comunque venerdì per Castellammare, così come programmato prima dello slittamento da sabato a domenica del match, tanto che l'allenatore presenterà la sfida ai giornalisti proprio venerdì. Tabbiani sta cercando di capire su chi potrà contare. Bocic è squalificato, ma ieri si è allenato in gruppo anche De Luca, che potrebbe tornare arruolabile. Sono da valutare invece le condizioni di Rizzo. L'obiettivo del centrocampista è quello di essere disponibile già da domenica, anche solo per qualche spezzone di gara, altrimenti per la prossima col Taranto, ma è una valutazione che verrà fatta di giorno in giorno. E dopo la sconfitta contro il Sorrento, il Messina ospita stasera la Casertana nel recupero della seconda giornata del campionato di Serie C. Giallorossi in cerca di riscatto dopo la prova negativa di domenica scorsa. Sergio Colossi. Messina Casertana, recupero della seconda giornata in programma stasera con inizio alle 20:45 al Franco Scoglio, non è soltanto una sfida salvezza ma un incrocio tra zemaniani. Giacomo Modica, mazzarese di 59 anni, sulla panchina giallorossa e Vincenzo Cangelosi, palermitano domani sessantenne, su quella rossoblù. Per decenni li hanno definiti Cangelosi il sosia, taciturno come il boemo, Modica il figlio. In comune il grande amore calcistico per Zeman. Nutro grande stima chiaramente per il mio amico allenatore, che ci conosciamo da 50 e rotti anni. Abbiamo lavorato insieme con Zeman, lui molto di più, io un po' meno, ma tantissimi anni, quindi c'è stima, c'è rispetto, c'è amicizia. Messina Casertana a specchio con il 4-3-3 insegnato dal maestro. Due squadre al momento però che di Zeman non hanno il fatturato dei gol segnati. 4 tutti di Alessio Curcio in 6 gare per la Casertana, uno solo negli ultimi 3 incontri del Messina, subito in campo dopo la sconfitta contro il Sorrento. Va bene così, insomma, abbiamo solo che da dimostrare a noi stessi, alla gente, alla proprietà, che è stata una giornata particolare, negativa. E meglio di questa partita forse non ce lo può dire nessuno, quindi sono abbastanza adesso sereno. Abbiamo parlato, abbiamo visionato, abbiamo visto, ora tocca a noi fare quello che è nelle nostre corde per poter di nuovo dare felicità all'ambiente nostro.
Se il turnover degli ospiti rappresenta un'opzione per Cangelosi, diventa invece una necessità per Modica, che a centrocampo non potrà disporre di Firenze e Scafetta e per l'organico del Messina è più che un'emergenza. Per il momento è tutto, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.